procedessimo a fare l'unboxing di questo pacchetto, come possiamo vedere il mettere dedicato all'oggetto com'è. Case ripeto 0.05 valore $3. Andiamo alle prime. Ecco qui, come possiamo vedere, il sacchettino, caricatore da muro per Apple iPhone, caricatore da macchina sempre per iPhone e due cavetti USB Lightning sempre per iPhone. Ecco qui, il video è finito, se vi è piaciuto lasciate un like ed iscrivetevi al canale. Al prossimo video.